mai si è ispirata proprio a Jacques Prévert per il suo libro? Alors, pourquoi vous vous êtes inspirée à Jacques Prévert pour écrire votre livre, Florence? Il y a deux choses qui m'ont inspirée dans Jacques Prévert. J'aime beaucoup sa poésie et il a écrit une chanson qui est plus très célèbre en France, mais qu'on écoutait avant, les personnes âgées écoutaient avant, et qui raconte l'histoire d'une famille dont le père achète un bateau. Ils sont tous très contents, mais ils ne savent pas s'en servir. Et donc, ils s'en vont sur la mer, plein d'enthousiasme. Et après, toute la chanson, c'est le mal qu'ils ont à revenir au port. Et ça correspondait bien à mon histoire. Bene, allora ha sempre amato Jacques Prévert per le sue poesie e lui ha anche scritto molti testi che poi sono stati passati in canzoni e lei si ricorda dalla sua infanzia di una canzone che lei cantava, le persone adesso magari giovani non conoscono questa canzone, ma era un testo che raccontava di una famiglia dove il papà aveva comprato una barca, tutti erano molto contenti di questa barca, ma nessuno sapeva navigare su questa barca, quindi si andava in mare, si poteva navigare, ma nessuno sapeva come ritornare al porto e si è ispirata di questa canzone per poi scrivere la sua storia. Com'è nata la sua passione per la scrittura? Comment est-ce que la passion pour l'écriture est née chez vous? Je pense que c'est la passion de lire d'abord. Lire, aimer les histoires, être emporté par des histoires, apprendre des mots, apprendre aussi ma langue, parce que je pense qu'on apprend sa langue en lisant les autres. Et ensuite, très naturellement, j'ai commencé à écrire mon journal. Et puis, j'aimais beaucoup les rédactions. Je détestais l'école, mais j'aimais écrire. Bene, allora penso che sia il piacere di leggere delle storie, di scoprire delle storie, il piacere di imparare nuove parole, perché leggendo si imparano tante nuove parole, imparare nuove storie. Lei detestava la scuola, però adorava leggere, adorava scrivere, si è messa a scrivere un suo diario personale e gli piacevano tanto ascoltare le storie raccontate dagli altri e a sua volta gli è venuto naturale scrivere per raccontare le sue storie. Come si è evoluto il suo modo di scrivere nel tempo? Ha subito dei cambiamenti a livello di stile? Est-ce que votre manière d'écrire a subi des évolutions avec le temps ou est-ce que vous êtes toujours resté la même ou est-ce que vous avez évolué dans l'écriture? J'ai évolué parce que une grande partie de ma vie, j'ai été journaliste et auteur de documentaires, donc pas de romans, mais d'ouvrages journalistiques, avec une écriture pour la jeunesse très particulière, très cadrée, dans des textes très courts, où il faut vraiment mettre beaucoup d'informations d'une manière simple, mais pas trop simple non plus, beaucoup de contraintes. Et quand j'ai commencé à écrire de la fiction, des romans, je me suis sentie libre. Et en fait, tout mon travail, c'est d'être de plus en plus libre. C'est ça mon évolution. Allora, il suo modo di scrivere effettivamente ha subito e conosciuto un'evoluzione perché lei quando ha cominciato tanti anni fa soprattutto scriveva dei testi giornalistici, dei documentari, quindi lei aveva degli impegni, delle scadenze, ma degli impegni anche a livello di testo, dovevano essere corti, avere un massimo di informazioni che fossero chiari per i ragazzi, perché erano testi per ragazzi, quindi aveva delle costrizioni nella scrittura. Poi, quando ha cominciato a scrivere le storie, i suoi romanzi, si è sentita molto più libera, quindi non aveva più questi limiti che gli davano i testi giornalistici e i documentari che prima lei scriveva. 1, 2, 3. Anch'io leggo a schio. Grazie.